Mi fa male qui. Proprio nella parte, Vai, ok? è cambiato tutto. È cambiato subito tutto. Non ti preoccupare. Il bacino un pochino, che è più raro sinceramente, anche interessante da trovare. Ecco fatto, subito è in equilibrio. Rilassa, rilassa, rilassa. Buongiorno a tutti, oggi abbiamo con noi Federica che è una vecchia giocatrice di kickbox, una lottatrice più che giocatrice, e quindi viene da noi per un po' di contratture in generale. Non sta male, però giustamente dobbiamo fare un controllo in modo tale da evitare anche nel tempo l'insorgere di fastidi più importanti. Ora ti posso chiedere di venire un attimo qua, testiamo soltanto intanto la mobilità e poi ti ricostruirò letteralmente tutto il tuo corpo con l'intelligenza artificiale, con un programma che si chiama Motifisio e che ci permetterà letteralmente di vedere tutta la tua struttura tridimensionalmente. Ok? Gira un attimo la testa verso di qua, e giri strabene, quindi non hai assolutamente, vedi, alcun problema effettivo di mobilità, ok? Più che altro se hai un po' di contratture. Stringi i denti di notte? Ma non mi sembra tanto. Hai qualche piccolo problema sul lato sinistro, ma molto inferiore rispetto al lato opposto, però questo vuol dire probabilmente hai messo l'apparecchio, ok? Vediamo se c'è ancora un po' di scoliosi, ok? Perché è facile che ci possa essere. Allora ti chiedo, guarda, di metterti un attimo qui, arrivo subito che preparo il programma. Eseguiamo letteralmente uno scan tridimensionale intanto del pavimento, ok? È un programma fantastico che viene dalla Corea del Sud. Eccoci qua, Federica, ti puoi mettere, guarda dove ci sono questi quadratini, esatto, rivolta verso la scrivania, verso di là. Allora rimani ferma, ferma e dritta, non girare la testa e non muovere le braccia, ferma così. Adesso girati verso la porta con anche i piedi, grazie. Rimani fermissima per piacere, Federica. Girati ancora verso la tua destra, molto bene, rimani in questa posizione. Ok, adesso ti devo chiedere per favore di mettere le mani sulle cosce davanti, abbassare la testa, ok? E andare leggermente giù come per toccarti i piedi. Piano piano, stop. Grazie, ritorna su. Meraviglioso. E vedi che in pochissimi secondi questo programma ci permette di fare qualcosa di rivoluzionario, ok? Perché ricostruiamo, come dicevo prima, tutto il tuo corpo in 3D e lo possiamo vedere però anche a livello muscolare, quindi possiamo notare le tue debolezze o i tuoi ipertoni muscolari su tutto il tuo corpo e possiamo anche addirittura, perché lo riceverai per email, avere un mese di esercizi personalizzato per te, quindi addirittura anche grazie appunto all'aiuto dell'intelligenza artificiale che per questo tipo di programmi è veramente una cosa rivoluzionaria, tu avrai un mese di esercizi precisi per te. Come puoi ben vedere, ok? Questo è proprio tutto il tuo corpo ricostruito. Hai il bacino un pochino da sistemare, guarda, vedi, dovresti essere un pochino più drittina, come puoi vedere il bacino, ok? Dovrebbe essere in questo modo, invece vedi che cadi, ok? Un pochino sul lato destro. Ho notato una cosa interessante, che è l'arto sinistro, sicuramente il ginocchio sinistro. Hai mai avuto qualche fastidio, qualche problema? Sì, più che altro durante la notte. Ecco, perfetto. Dove ti fa male questo ginocchio? Mi fa male qui.
proprio nella parte cioè muscolarmente, Sì, proprio nella parte sì, durante la notte oculare, soprattutto lo sento di quadricipite. più perché infatti non dormo bene. Ma questo da quando facevi Ho kickbox? fatto anche 11 anni di danza classica. Ah, va bene, allora certo abbiamo tutta la risposta. Ti faccio vedere anche, vedi, lateralmente, ok? Diciamo dovresti essere così, ok? Hai effettivamente, diciamo, la tendenza a un'iperlordosi, ok? Quindi a un aumento, diciamo, della curva, vedi, lombare in avanti, come puoi notare, ok? Però non c'è la scoliosi, c'è un atteggiamento scoliotico che non è patologico ovviamente, però sicuramente lo possiamo aiutare. Voglio vedere una cosa, ti metti per favore qui davanti? Di nuovo qua? Sì, verso di me. Mi dai le braccia? Spingi in alto, forte forte, spingi, resisti verso l'alto. Ok. Ok, vedi che sei fortissima, ok? Ti posso chiedere di rimanere sull'arto sinistro? Sull'arto sinistro? Sinistro, grazie. Quindi ok, quindi così. Quello là. Spingi in alto le braccia, vedi che neanche riesci a stare in equilibrio, ok? Rimani sul destro, spingi in alto, qua sei fortissimo. Vedi che già il programma ci ha dato queste risposte, ok? Semplicemente con il test io te lo sto dimostrando, anche a me stesso, giustamente, però è molto particolare, molto importante che già questo tipo di programmi con la loro tecnologia riescano a mostrarci subito quali siano poi le priorità di trattamento, perché sono più che certo che possiamo fare tanto. Hai una veramente importante estensione, vedi, del ginocchio, ok? Hai la tibia molto ruotata e molto posteriorizzata, questo sicuramente per te è l'origine di molti fastidi anche posturali, sì. e anche poi legati al bacino, ok? Sì, perché io non riesco proprio a stare dritta con la No, schiena non e puoi. butto sempre il Esatto. peso in avanti. Esatto, non puoi, paradossalmente non puoi. Adesso noi facciamo degli esami, questi esami devono essere importanti anche dal punto di vista proprio delle catene muscolari. Ti faccio mettere a pancia in su. Pancia in su. Grazie. Le catene muscolari sono proprio l'insieme dei muscoli, ok? Che fanno parte di, cioè che fanno un po' una funzione similare. Sono 6, ok? E ora le testeremo piano piano, intanto quelle più importanti, ok? Innanzitutto voglio vedere questo ginocchio sinistro singolarmente, cioè, testando tutti i muscoletti che ne fanno parte. Ok. Innanzitutto hai dolore se faccio così? No. Quasi niente, ok? Mi mantieni, guarda, la gamba qui, spingi forte in alto, ok? E già il retto femorale non lavora per nulla. Vediamo un po', mantieni qua, spingi in alto, ok? Spingi verso di qua, resisti, ok, qua va bene, mantieni, guarda, scusa, la gamba così, spingi in questa direzione, ok, va bene, spingi in questa direzione, sempre in alto, e qua sei super debole, quindi è una debolezza particolare, solitamente è quasi anche più facile che possa esserci una debolezza nel muscolo interno. Sai che il quadricipite è formato da 4 capi che poi diventano un unico tendine, ok? È più facile semplicemente perché è più comune che possa essere debole il muscolo vasto mediale, invece c'è il debole quello laterale, che è più raro sinceramente, anche interessante da trovare. Ora lo trattiamo subito però. Tieni così, spingi poco in questa direzione, lascia, 1, 2, 3, 4, 5, mi rimantieni così, spingi in alto, ok? E già subito è fortissimo. Spingi in basso, ok? Ancora, mantieni così, solo il piede, mantienilo un po' più interno, spingi sì il piede all'interno, qua, ottimo il popliteo. Dritta, spingi verso l'esterno, ok, spingi verso l'interno, ok, mantieni, non piegare il ginocchio, ruotiamo tutto, spingiamo verso il tetto, anche qua gli adduttori vanno benissimo, mantieni questo in questa posizione, resisti alla mia forza, resisti, ok, il sartorio va benissimo, quindi principalmente comunque il muscolo debolito era quello lì, il vasto laterale. Mantieni il piede così, striscia verso di te, forte, ok, mantieni così, striscia verso di te, ancora, ottimo, solo il piede, spingi in alto, no, solo il piede, così, verso di là, la punta del piede, così, verso l'alto, ok, spingi all'interno, qui, all'esterno, mantieni così, spingi in basso tutto,
Ok, qua non vedi assolutamente niente. La cosa che però noto è questa lateralizzazione importante della rotula, ok? Scusa, della tibia, che è proprio intraruotata ed estremamente posteriorizzata. Ora noi ce la risolviamo subito, ok? Ok. Portiamo un pochino, lascia, rotazione, morbida, ecco fatto. Subito si sentite il clicchino e già si vede la differenza. Ora te lo faccio vedere poi anche di là perché sarai subito forte, riuscirai a essere Ok. tranquilla e in equilibrio. Morbida, buono. Lo vediamo subito prima di fare altro. Ti posso chiedere di rimetterti in piedi? Certo. Mettiti davanti a me, verso di me, dammi le braccia, spingi in alto, devono essere sempre forti, rimani sulla gamba, scusa, sinistra. Sulla gamba sinistra, Vai, quindi. l'altra, Ok. spingi in alto e già non c'eri più. Questo è importantissimo per noi, Vai, ok? è cambiato tutto. È cambiato subito tutto. Ti metti a pancia in giù? Sì. Prego. Non ti preoccupare. Qui le braccia, guarda, scusami, le puoi mettere qui. Bene, sei comoda? Sì, sì. Ok. Qui si nota subito che quello che diceva il programma era assolutamente reale, che c'è una dismetria destra. Mantieni questo qui. E mettiamo quest'altro cuneo qua. Ok. Qui va tutto regolare. Fai un respiro, butta l'aria, sentirai un click. Ecco fatto. Ah, È bellissimo. bellissimo. Rilassa. Eccolo là. Madonna mia. Rilassati. Eccola là, tutto fatto. Rilassati. Eccolo là. Hai visto quanto scrocchi? Abbastanza. Vedi. Tanto che sei un po' colpa del male adesso per dove vado. Può essere. Qui fa male, vero? Sì. Qui pure, Qui. tanto. Ti posso chiedere di darmi le braccia? Me le mantieni dritte? Sì. Spingi verso il tetto. Vedi che non ce la puoi fare mai per mai. Perché? Perché vedo subito che questo dipende dai piedi. Ok, te lo dimostro. Morbida. Eccolo là. Hai visto come si libera subito? Morbida. Eccolo là. E ti faccio subito vedere il miracolo. Guarda, mi dai le braccia, spingi verso il tetto. Sei fortissima, va bene? Subito. Togliamo uno, togliamo due. Girati per favore verso il fianco destro, quindi verso di qua. Ti ruoto, non mi aiutare. Ok, mi dai, guarda, le braccia le teniamo qua, ok? Morbida. Ecco fatto, hai visto? Ti metti dall'altro lato per favore. Verso di me, fianco sinistro. Questo, posso avere la mano qua? 1, 2, tieniti bene qua, morbida. Ecco fatto, hai visto? Pancia in su per favore. Bellissimo. Allora, abbiamo qualche leggero, ma proprio leggerissimo blocco, morbido. Eccolo là. C'è niente di particolare, semplicemente lavoriamo qui poco, ok? Ok. Perché c'è proprio una tensione leggermente maggiore sul lato sinistro, ma niente di più, ok? A volte mi fa male, tipo questo lato. Ti fa male, vero?
È un motivo anche di non poter dormire la notte. Addirittura. Sì. Beh, allora è più importante di quanto immaginavo, lo lavoriamo ancora più profondamente. Cioè, quanto è importante parlare con i propri pazienti, ma perché? Perché guardando soltanto i documenti e le carte non hai un'effettiva idea della problematica, del dolore della persona, ok? Per questo a me piace, sì, va bene, guardiamo sempre le carte, gli esami sia medici che non medicali, eccetera, eccetera, però la diagnostica personale è legata a come il paziente vive anche il suo dolore, ok? Le risposte stanno là. Perfetto. Allora, facciamo una bella trazione, Ok. ti farà benissimo, alza la testa, non ti preoccupare che non ti impicca, morbida, Ok. rilassati bene, le braccia guarda le tieni così, le gambe giù per favore, ok, sentire leggermente che tirerò così, aspetta questo non deve stare lì, grazie, ok, fai il respirone, butta l'aria, rilassa, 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 ecco fatto, sei il mio preferito, eccoci. Siediti verso di qua per favore, molto bene, e già subito vediamo che le tensioni sono praticamente assenti, sono proprio assenti, e questo mi fa molto piacere. Sì, vedo mi sento subito, tipo molto più ti dovresti, libera. esatto, ti dovresti sentire estremamente libera. Va Sì. bene, per me Federica il nostro trattamento è finito, ti ringrazio per aver scelto il mio studio. Io ringrazio te. Grazie infinite alla Sei prossima stato visita. veramente numero uno. Grazie mille, grazie. Ok, Alla grazie a te. prossima.